oddio questo che diavolo è ok vediamo a cosa serve quella statua si è mosso è un marchigegno complesso niente male no La staffa si è mossa. Andiamo! L'hai fatto anche l'ultima volta. No, mi sa che hai ragione. C'è mancato poco. Ok, forse ce l'abbiamo fatta. Vieni su. Arrivo. Vieni su. Ah, per l'amor del cielo. Tre statue, con due simboli diversi. La stella e gli anelli. Sono tutti simboli del sole, ma... Per un soffio! Ok, e adesso? Ah, sang cu. Oh, per un velo! Non va così male. Oh, per un velo! Ci sono quasi. Ok, è fatta. Su, vieni! Perfetto, sto arrivando. Immaginavo che mancasse ancora. Come lo sapevi? Tre è il numero perfetto. Vedrai. Mi ha sfiorato! Oh, la vasta. Spicino! Ma non abbastanza! Che difficile! Sto bene? Sto bene! Sto bene? Sto bene? Sto bene! Ah, c'è mancato poco. Ah, aria fresca. Qui abbiamo un'ascia. Oh, che diamine! Così non vale! Ben trovato, Shiva. Forza, chiudiamo questa questione. E va bene. Oh, merda! Visto? Ho detto che era pericoloso. Fatta male. Solo alla dignità. Ecco fatto. Ecco che arriva l'acqua. E siamo a tre. Sai, te la cavi bene a cacciare tesori? Io imparo in fretta. Ho una domanda. Una come te potrebbe fare di tutto nella vita. Perché vuoi riprenderti la shoreline? Sei serio? Il mio socio mi aizza contro le truppe. Il mio tenente sparisce con la taglia. Nathan e Samuel Drake la passano liscia e mi chiedi perché rivolgo la shoreline? Sì. Come andavo io? Eppure ho perso tutto. Che diavolo è quel coso con cui giocherei? È il mio antistress. È apparso nella posta non appena arrivami in Australia. Ok. Diamoci una mossa. Asar non deve superarci. Sai, anch'io ho combinato la mia sana dose di cazzate. Basta solo rialzarsi e andare avanti. Non mi piace fallire. Come tutti, amore. Torniamo alla mattina.